Allora, stasera vi recito una poesia che si intitola L'amore non basta per amare, che erroneamente è stata attribuita a Frida Kahlo. In realtà è stata scritta da uno scrittore italiano che si chiama Mauro Leonardi. Quindi è scritta da un uomo ed è molto bello che sia scritta da un uomo. Ve la leggo, ascoltatela perché è bellissima. Non si può amare solo con la voglia di amare, con il voler restare, con il crederci, con io lo amo, perché poi non basta, non regge. L'amore non basta per amare. Bisogna che ci sia la storia per amare, la vita per amare, non bastano le parole per amare, neanche quelle giuste bastano, neanche le parole d'amore bastano per amare. Dobbiamo fare una passeggiata, dobbiamo cenare insieme. Leggere un giornale, andare a fare la spesa, fare una cosa insieme che sia nostra, che siamo noi, io e te. Non basta fare sesso per fare l'amore, anzi, ci vogliono i baci. Ci vuole anche solo stare con la fronte appoggiata alla fronte. Per amare ci vuole una storia da vivere, vissuta, ci vuole tempo. Non puoi non esserci mai, per amare ci vuole una storia da fare e raccontarsi. Non puoi non aver voglia di parlare, non puoi parlare sempre. Una storia da fare insieme. Non puoi trovare tutto pronto, arrivare quando tutto è fatto. Io amo solo chi fa la giornata con me, chi fa la vita con me, chi fa la spesa con me, chi fa una passeggiata con me, chi fa tempo con me, chi fa storia con me. Non amo se no. Amo solo chi sa stare tutto con me, chi parla con me, chi torna da me, chi chiama per non dire niente, chi mi bacia la testa tra i capelli passandomi vicino, chi mi porta i capelli indietro. Io non le voglio le romanticherie, voglio le cose che sono nella mia giornata, voglio che sono con te, fatte con te, raccontate a te. E poi ti racconto le cose solo mie che faccio io, entro ed esco dalla tua vita e tu dalla mia. Come l'ago che cuce, come l'ago che per unire entra ed esce. È Mauro Leonardi. Andate un po' a vedere il suo blog, poi scoprirete chi è. E io sono una spacciatrice di poesie. Ciao.